Ecco Roccoli con la morosa, nel piccolo guado formato c'è dalla lunga pioggia, esce bene Adesso vediamo l'anilo pane bianco, come consorte, un piccolo guado, in azione Adesso vediamo, William D'Angeli, sempre con fidanzata Viene anche lui, deve arrivare Davide, chiudi pista, con un poco di gas in più degli altri